Il primo a dare il buon esempio è stato lui, Piero Pelù. Bisogna cambiare le nostre abitudini. Un paio di guanti e poi piegato sulla sabbia, ecco loro vistare tra i rifiuti che il mare ha riversato sulla meravigliosa spiaggia della Feniglia, ad Orbetello, in provincia di Grosseto, con il cantante toscano a ripulire uno degli arenili più belli al mondo, tra la Maremma e l'Argentario, c'erano anche centinaia di volontari che hanno raccolto l'appello lanciato sui social proprio da lui poco tempo fa. Ed è stato sempre lui, Pelù, a ribattezzare Clean Beach Tour, l'iniziativa di Lega Ambiente, WWF, comune di Orbetello e Forestale, che toccherà altre spiagge d'Italia.